Una donna Svelerò mai il mistero dei fuochi remoti che nasconde dietro ai suoi sguardi? Ne rubo ogni volta una scintilla. Nel filo dei suoi discorsi si annida, stregato, un demone. Si abissa come un fiume carsico per riemergere lontano, scintillante di essenze. Una luce bianca le splende nel cuore, circonda con raggi d'argento, ombre, persone e luochi. Il ricordo di un fragile istante. Impossibile non desiderarla, così pallida, eppure piena di luce. Attraverso lei vedo per la prima volta il mondo con una trasparenza che oltrepassa le stelle. Mi ha travolto come un uragano. Ha risvegliato le pietre del mattino, che dormivano da un milione di anni, spalancato le porte del recinto sacro e divelto i cardini dell'infinito.